La signora di Lickie Vengola c'era il... Oh, guarda che c'era il... C'era il... Oh, guarda qua. Oh, guarda qui, guarda qui. Edizia la niente Non è nemmeno Signor Sindaco Piacere Complimenti Mi raccomando i giovani La città di Novara Che io ci tengo particolarmente Che si sovveneta A chi lo dice? Grazie Mi raccomando Ci vediamo E noi l'abbiamo votata E non ci deve nemmeno Grazie a tutti Grazie a tutti Andiamo a vedere In Piazza Martiri Venite venite Grazie a tutti Grazie a tutti Novara.com.radio Mi dica cosa Si è acceso